Bentornati nella cucina di Scola la Pasta. Ciao a tutti da Francesca. Oggi con una ricettina facilissima, ma devo fare una piccola premessa perché è una ricetta tipica della tradizione siciliana, quindi io mi muovo sempre un po' con cautela perché devo dire un pochino mi vergogno anche perché l'ho rielaborata, così come ho fatto anche con altre ricette su questo canale. Per cui amici siciliani all'ascolto, mi raccomando, guardate questa ricetta, ma vi prego di perdonarmi perché io l'ho un po' riadattata al gusto della mia famiglia. Parleremo della ricetta degli anelletti alla siciliana. Sono buonissimi, molto semplici da preparare, ognuno ha la sua ricetta nella tradizione antica siciliana con tante piccole varianti. Quella che propongo io è quella che piace alla mia famiglia. Vi aspetto dopo la sigla. Scola la pasta. Scola la Formato di pasta, anelletti, parmigiano, primo sale mescolato con mozzarella, macinato di manzo e salsiccia, per il soffritto carota, cipolla e sedano, pomodori pelati, olio extravergine di oliva, del vino bianco per sfumare, sale e pepe e una puntina di bicarbonato. Cominciamo prima con la preparazione del ragù e con il soffritto non può mai mancare il mio coltellino con il simbolo di Scola la Pasta e i colori di Scola la Pasta, di cui sono orgogliosissima. Dopo aver pelato la carota, la trito usando questa grattugia, lasciando volontariamente il trito un po' grossolano. Buccio la cipolla e rimuovo il primo strato coriaceo, il primo strato rimane sempre un po' più duretto. E via anche questo alla grattugia. Ora rimuovo i filamenti del sedano e ancora grattugia. Ora che le verdurine sono pronte, in un tegame metto dell'olio extravergine di oliva e verso giù le verdurine. Le lasciamo cuocere un po', devono soltanto appassire. Occupiamoci ora della carne. Bisogna rimuovere questa pellicina della salsiccia. Ecco, ora mescolo bene le due carni insieme. Adesso piano piano sbriciolo il tutto in pentola. Ok, adesso diamo una mescolata e lasciamo cuocere per una decina di minuti, un quarto d'ora più o meno. Adesso aggiungiamo un po' di sale, pepe se vi piace naturalmente, e quando vediamo che in fondo si sta formando questa crosticina è il momento di sfumare con un po' di vino. Argomento pomodoro. Io non compro mai la passata, ma compro sempre questi pomodori interi, perché almeno ho la certezza di cosa sto mangiando. Poi naturalmente c'è un'operazione in più da fare che è questa, che poi è anche divertente. Quindi prendo questo pomodoro, lo rompo tutto così, anche un po' grossolanamente. Ecco, in questa maniera. Perfetto. Versiamo il tutto e poi aggiungo un primo barattolo colmo d'acqua che mi servirà anche per sciacquare il barattolo e poi un altro ancora. Guardate, sembra tantissimo, ma non lo è. Poi aggiungo ancora un po' di sale, il nostro piccolo segreto che è una puntina di bicarbonato che serve per togliere quel sapore acido e lasciamo cuocere. Sapete che il ragù è noto per cuocere molto a lungo.
Nel frattempo ci occupiamo della pasta, versiamo gli anelletti e li lasciamo cuocere. Eccoci, abbiamo scolato la pasta e ora è il momento di preparare il nostro timballo. La verso qui dentro, così la andremo a mescolare con tutti i nostri ingredienti. Facciamo un riepilogo dei passaggi principali. Ho scolato la pasta qualche minuto prima, sulla confezione diceva 13 minuti di cottura, io l'ho scolati a 10 minuti, così abbiamo quel tempo necessario per poter andare in forno. Poi ho condito il tutto con il ragù precedentemente preparato, lo potete preparare anche la sera prima, e condito ancora con del primo sale grattato e della mozzarella, non quella fresca che è un po' troppo liquida, ma quella un pochino più secca confezionata in fette. In questo modo avremo un timballo più asciutto. Ho aggiunto naturalmente del grana e poi a piacere potete mettere quello che volete voi. In alcuni casi nella tradizione c'è l'uovo sodo, il salame. Insomma, questa in realtà è la versione che piace più alla mia famiglia perché ha questo sapore caldo e avvolgente che è dato dalla parte dei formaggi. Dopo aver versato gli anelletti già conditi nella teglia, li vado a schiacciare bene. Ecco, questa è una parte importante perché non ci devono essere bolle d'aria, quindi farò anche in questo modo. Mi bagno le mani e schiaccio bene bene. Sarà importante per il risultato finale perché venga proprio un timballo compatto. Un foglio di carta forno per compattarlo e lo lasciamo così in frigo per almeno 3 ore. Adesso i nostri anelletti sono pronti per andare in forno. Mi raccomando, questo passaggio è importantissimo. 3 ore in frigo, come abbiamo detto, e l'abbiamo già fatto. Prima di andare in forno, naturalmente dovremo tenerli a temperatura ambiente per un paio d'ore e poi possiamo finalmente infornarli. Guardate qua. In forno coperti per la prima mezz'ora. Ci rivediamo tra poco. Sformato, pronto! Non dimenticate di guardare tutte le indicazioni che vi lascio scritte qua sotto, in particolare per quanto riguarda i tempi di raffreddamento, ma anche i tempi di cottura. Infatti gli ultimi 10 minuti li abbiamo fatti al grill, proprio per dare questo aspetto così croccantello sopra. Adesso lo facciamo raffreddare una ventina di minuti e poi lo andiamo a porzionare. Ah, non dimenticate che tra gli ingredienti più belli di questo sformato ci sono i piselli, che danno anche tanto colore. Questa volta non li abbiamo messi, ma sicuramente tornerò presto con una versione più completa. Buono davvero? Buonissima. Poi? Ricetta facile, veloce, gustosissima. Vi aspetto alla prossima qui su Scola la Pasta. Ciao!